Cosa mi è successo? Ora vi racconto. Okay, alright. Add it up. Nell'ultimo episodio del Back to Football ci eravamo lasciati raccontando il mio problemino con la tallonite. Vi avevo detto che stavo cercando di risolverlo, stavo effettivamente seguendo una fisioterapia, quindi cercando di risolvere appunto il problema della tallonite, e vi avevo detto ok, appena risolvo questo problema della tallonite si ritorna all'allenamento, ci prepariamo per l'inizio della stagione, che per inciso il nostro campionato inizia questa settimana. E niente, quindi era tutto pronto, diciamo, per riprendere l'allenamento. La tallonite era passata e quindi ero rientrato in gruppo. Avevo già fatto 2 allenamenti senza alcun problema. E poi arriva il lunedì della settimana in cui ho detto ok, questa settimana registro, così il martedì successivo avrei registrato la mia prima settimana di rientro in gruppo. Il lunedì di questa settimana avevamo un amichevole e ero a disposizione ovviamente per l'amichevole, perché comunque il tallone non mi stava più facendo male. Entro nel secondo tempo, sono durato esattamente 5 minuti, 5 minuti, al terzo pallone toccato, anzi in realtà stavo cercando di recuperare un pallone e la mia caviglia ha fatto crack. Si è girata su se stessa, non mi ha toccato nessuno, mi sono fatto male da solo e si è girata. Sul momento io ho subito pensato di essermi fatto male, infatti sono uscito subito dal campo e non ho nemmeno provato a continuare a correre o perché ho sentito proprio dolore. Tra l'altro quella caviglia, la caviglia destra, me la sono girata anche altre volte, quindi conoscevo già la sensazione e la sensazione era un po' bruttina. Diciamo che sul momento ho detto ok, mi sono girato la caviglia, mi fa male, però comunque non la sentivo così dolorosa, riuscivo più o meno a camminare dopo essermi fatto la doccia, quindi ho detto vabbè, mi sono girato la caviglia, però probabilmente non è niente di grave. In realtà poi ho fatto l'ecografia e ho il legamento lesionato e forse anche una microfrattura, quindi la mia caviglia è andata. Insomma, questo è il racconto breve. Avevo risolto la tallonite, primo giorno, o meglio, sì, prima settimana utile di rientro in gruppo e mi faccio male, molto peggio di una tallonite. Quindi diciamo che ne avrò per un mese e mezzo, 2 forse, cioè andando bene. Quindi molto probabilmente rientrerò in campo dopo la sosta natalizia. A questo punto ho già iniziato la terapia, sto già facendo magnetoterapia, laser, quant'altro, ho le stampelle per evitare di caricare la caviglia in alcun modo, ho un tutore anche alla caviglia, insomma non il miglior inizio. Questa serie Back to Football non sta, diciamo, andando nel migliore dei modi. L'anno scorso ero tornato in forma come non mai, lockdown. Quest'anno che finalmente si gioca mi faccio male prima tallonite e poi alla caviglia, e ancora prima, quando avevano riaperto i calcetti, mi ero fatto male al ginocchio. Insomma, vabbè, dovrò programmare un viaggio a Lourdes o cose del genere, ma ad ogni modo vabbè, vi racconterò di settimana in settimana il mio recupero, ma come ho detto inizia finalmente il campionato. Il campionato inizia questa settimana, questa domenica ci sarà la prima partita del Saramonte e ovviamente cercherò in tutti i modi di andare per registrare la partita. Quindi diciamo che da questa settimana in poi cosa succederà al Back to Football? Che abbinerò il mio recupero a presentarvi i giocatori della mia squadra, a farvi vedere le partite. Insomma, inizierà un percorso parallelo dove io farò il mio recupero e la squadra inizierà il proprio campionato, fino a ricongiungerci, si spera, il prima possibile. Inizia il nostro campionato, avremo nuove maglie e quindi vi chiedo di scrivermi qua sotto nei commenti secondo voi di che brand sono le maglie del Saramonte per questo campionato di terza categoria. Vi do un indizio, è uno dei 3 big brand, quindi
Scrivete qua sotto secondo voi quale sarà il brand che vestirà le nostre maglie. Quindi vi ho raccontato il mio infortunio, inutile nascondervi che sono un po' triste perché non vedevo l'ora di iniziare questo campionato, ma come detto il campionato inizia, vi vado a dire anche quali saranno le nostre avversarie, le squadre del nostro girone. Chi segue la pagina Instagram ASD Zaramonte già l'ha visto, se non l'avete fatto seguitela, seguite ASD Zaramonte, è la squadra dove giocherò, si spera, questa stagione. E vi riassumo, vi faccio l'elenco delle squadre che fanno parte del nostro girone. Siamo stati inseriti nel girone E e le nostre avversarie sono Ale Castiglia, Andrea Doria di Sedini, Codarwina, Fulgor Sassari, Isola Rossa, La Ciaccia, LP Li Punti Calcio, Santa Lucia Sennori, Sporting Paduledda e infine Zaramonte. Sono 10 squadre, mi pare, quindi un girone abbastanza piccolo. Il campionato dovrebbe iniziare, cioè dovrebbe finire anche abbastanza presto e poi ci dovrebbe essere anche una specie di coppa terza categoria. Insomma, le partite da giocare non mancano, io credo che ne salterò 7, 8. Spero meno, però 7-8. Però comunque il campionato inizia questa settimana. La nostra avversaria di questa settimana sarà, me lo sono già dimenticato, l'Andrea Doria di Sedini, quindi sarà un derby. Quindi già subito partita infuocata per la prima partita. Tra l'altro nella squadra avversaria ci sono anche miei ex compagni di altre squadre. Insomma, mi dispiace perdermi la prima partita, ma sarò lì in tribuna a sostenere i miei compagni. Prossima settimana, se riesco ad andare a vederla, anche perché mi deve scarrozzare qualcuno in macchina perché io non posso guidare, se sarò presente in tribuna registrerò la partita, quindi vedrete gli highlights martedì prossimo e vi racconterò come sarà andata questa prima settimana di campionato e poi la prima settimana di recupero mio. Vi farò vedere qualche ripresa della mia terapia di recupero che sto facendo attualmente. Per il resto ragazzi, altro video back to football un po' triste, mi dispiace purtroppo, sono più triste di voi, ma ad ogni modo non si molla niente, non si molla nulla, si lavora per recuperare il prima possibile e spero vivamente di unirmi al resto della squadra il prima possibile e poter finalmente tornare a giocare a calcio dopo, adesso sono 4 gli anni che non gioco a calcio, quindi speriamo di tornare il prima possibile. Per il resto ragazzi non ho altro da aggiungere e auguratemi un buon recupero, mettiamola così. E ovviamente seguite il Zaramonte perché il campionato inizia e vi presenterò anche i miei compagni di squadra, così iniziate a familiarizzare. Ciao ragazzi. Okay, okay.